Ciao, sono Luca, benvenuti sulla strada del vino e dei sapori del Friuli Venezia Giulia. Vi do il benvenuto qui a Castelvecchio, la nostra azienda agricola appunto situata qui sul Carso, azienda storica di questa zona, 35 ettari, tutti circostanti l'azienda, tutti a conduzione biologica, circondati a sua volta da 80 ettari di bosco, per cui una biodiversità veramente importante. E terreno che appunto è caratteristico di questa zona, per cui è roccioso con un substrato di terra rossa. I vini a bacca bianca sul quale comunque puntiamo sono la Malvasia e la Vitosca, seguiti poi dal Sauvignon e dal Pinot Grigio. Quelli a bacca rossa sono il Terrano e il Refosco, logicamente punto di forza i nostri due Cabernet. Tutti i vini sono comunque caratterizzati da questa freschezza, da questa mineralità conferita appunto dal nostro territorio. Ben ritrovati, ci siamo spostati nel giardinetto della nostra villa veneta. Siamo qui con la nostra Malvasia 2019, certificata biologico. Vitigno che trova una bellissima espressione qui sul Carso, su terreni rocciosi. Al naso quello che mi ricorda comunque è sentori di albicocca, sentori di macchia mediterranea, con appunto, essendo un 2019, aver fatto comunque 9 mesi di bottiglia, una bellissima nota di spezia dovuta anche all'evoluzione in bottiglia. Il sorso è bello pieno, bello avvolgente, ma sicuramente sostenuto da questa mineralità, da questa freschezza sempre conferita dal terreno, che appunto accentua questa beva dovuta alla sapidità e alla freschezza, abbinato comunque a un piatto di pesce, a un aperitivo, piuttosto che a una carne bianca magari accompagnata ad una focaccia con il nostro olio, è l'abbinamento ideale. Come non facciamo a non parlarvi del Terrano, il nostro appunto rosso autoctono per eccellenza, vino dalla spiccata acidità. Al naso mi ricorda molto questi frutti selvatici, non troppo maturi, belli croccanti, un accenno sicuramente di incenso, un sorso bello pieno, fresco, tagliente, che si sposa sicuramente con un bel salume grasso e un'anguilla allo spiedo che bilancia sicuramente con il suo grasso l'acidità di questo grande vino. Cin cin!